L'arte del cappuccino è stata al centro di una manifestazione che si è tenuta nello scorso weekend all'Hotel Mercure Prometeo di Siracusa, denominata Coffee Show Latte Art 2011. Fautore dell'evento Gaetano Bongiovanni, docente di esercitazione tecnico-pratiche di Sala Bar all'Istituto Alberghiero Federico II di Siracusa per una kermesse rivolta agli operatori del settore. Alla kermesse ha partecipato il campione italiano di latte art, il cremonese Andrea Antonelli, che si è cimentato nella realizzazione di cappuccini decorati. La cultura del caffè in Italia nasce essenzialmente dalla conoscenza del caffè, quindi non confondiamo quello che è l'espresso. Il nostro consumo di espresso è benché diverso dalla parola caffè. Noi oggi stiamo appunto vedendo sotto diverse forme, sotto l'espresso, sotto il cappuccino in latte art, quindi per divulgare un po' quella che è l'informazione cerchiamo di, attraverso delle strategie, attraverso del marketing, attraverso i nostri baristi che sono qua con noi oggi, di riuscire a proporre al cliente qualcosa di innovativo. Lo scopo di questo meeting è stato quello di fornire un training formativo agli addetti del settore bar, allo scopo di migliorare la professionalità degli operatori, venendo incontro alle esigenze di un cliente sempre più informato e alla ricerca di nuove tendenze. Tra gli argomenti trattati, l'importanza dell'accoglienza nei pubblici servizi, la storia, le tipologie del caffè, le regole delle 5M e la manutenzione della macchina da caffè. Nel corso della giornata sono state eseguite dimostrazioni di flambage, flair bartending, preparazione cocktail e degustazione di vini, accompagnati dalle cornie al caffè. La manifestazione è stata patrocinata dal Comune, dalla Provincia regionale e da Confindustria Siracusa, ma anche il territorio ragusano era presente, visto che l'azienda Bel Caffè ha fornito la materia prima necessaria per la realizzazione dei cappuccini.